Inquietudine. Mi perdo ancora nella profondità dei tuoi occhi, mentre i ricordi diventano fragili occasioni per nascondermi. Manifesto la mia debolezza nel quieto vivere. Vorrei avere un sasso al posto del cervello e mani prensili al posto del cuore per afferrarlo e gettarlo via. Ecco che passa la scia del tuo profumo tra la folla. Ma è solo un crudele miraggio. È un attimo nostalgico che mi distoglie lo sguardo tra volte che non riconosco. Rimango di nuovo nudo nei miei pensieri, aggrappato alla futile parodia del mio quieto piperre. Grazie. Grazie.